Our life together is so precious, together we have grown, we have grown Andrea insomma che con il cognome Fumagalli tradisce vagamente l'origine Briazzola Aggiunge il centro del palco, dicevamo con Isaia che questo tra l'altro brano che anche per mille chitari in piazza ha un significato molto particolare L'abbiamo raccontato durante le nostre prove ufficiali ma magari ricordiamo anche perché immagina questo valore speciale C'è un gruppo che potete trovare su Facebook, proprio la sua pagina che si chiama Sostieni Imagine come inno del mondo e quindi noi abbiamo deciso di sostenere questa iniziativa e vogliamo proprio che Imagine diventi l'inno per un mondo migliore e abbiamo qui il rappresentante di questo gruppo che è Gio Veneziani e la dedichiamo proprio a questo gruppo La canzone è stupenda ed è secondo me una colonna portante delle nostre anime e di anime preziose che hanno abitato questo pianeta come quella di John Lennon e non lo volete 1, 2, 3, 4 4 5 5 5 5 6 6 6 7 7 7 7 7 7 8 7 8 8 8 8 8 9 8 8 9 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 10 9 10 11 11 11 11 12 12 12 12 13 13 14 15 13 14 15 15 15 15 16 15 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 18 18 18 19 20 20 20 20 20 20 Grazie a tutti.